questo nessuno se lo aspetta. Credi alle mie parole. Penso che tu sia sconsiderata ed egocentrica, ma disonesta. Grazie. Che c'è? Sto cercando di capire se sei più o meno suora delle altre. Presa al collo con mano destra! Ti è venuto tosto, Beatrice! Sei scoperta a sinistra. La mia destra. Dimmi tu, basta. Basta. No! Ho provato ad adattarmi. Ma quando vieni punita solo perché sei diversa, inizi a odiare quello che sei. E quello che ami. Perché ciò che ti darebbe gioia procura solo pena. Il dolore mi ha resa una guerriera. Non odiare quello che sei. Quello che sei è stupendo. Ce l'hai fatta! Solo grazie a te. Tu non fare troppo tardi. Ti alleni domani. Sì, mamma. Ti prendo in giro, a dopo! Io non l'ho detto! Sì, l'hai detto! Non l'ho detto! Ma sì! Io non sono assolutamente una nobile. Ma l'hai detto! Sono un'allegra e spensierata suora occulta e spacca culi. Cosa? Sei gelosa. Gelosa di cosa? È che... Pobresita. Ho detto con ghiaccio. Questo è un Irish coffee, amico. Mi alleno da sempre per questo. E a volte dimentico che tu non l'hai fatto. Ma il mio lavoro è quello di starti accanto. È solo un lavoro. Beh. È un piacere. Ada. Stai bene? Non voglio che tu muoia. Lo sai, anche a me piacerebbe evitarlo. Attenta. Scusami, tranquilla. Scusami. Tranquilla. Non ci batteranno, Bea. Non insieme. Questo lo so. Se me ne vado, tu vieni con me. Potremmo tornare sulle Alpi. Lì al bar. Hans, i clienti. Tu mi insegneresti a ballare. E io ti insegnerei a bere. No. Non posso. Lo faccio perché tu viva la tua vita. Quindi vivila. Ok? Non voglio. Non posso. Sì, invece. Non posso.
plastic rooms under pearly moon, where the poets choose their verse. Lasciami andare. Vai libera. Ti amo.